Otro hito es el enfrentamiento al ébola, cuando muchos países solo estaban dispuestos a aportar dinero, nosotros estuvimos allí con más de 260 colaboradores en 3 naciones. Nuestros especialistas expusieron sus vidas ante una enfermedad poco conocida para salvar a muchas personas en los países afectados. Un altro aspetto di raffronto all'Ebola, quando tanti paesi sono stati disposti a cooperare solo con i soldi, noi siamo stati lì con più di 260 persone che cooperavano tra le nazioni. I nostri specialisti hanno esposto le loro vite fra una malattia poco conosciuta per salvare tante altre persone nei paesi colpiti. Más recientemente, podemos hablar del enfrentamiento a la COVID-19. 58 brigadas del contingente Henry Reeve marcharon a 42 países, de ellas 2 a Crema y Turín, en Lombardía y Piamonte, en el 2021, cuando Italia era el epicentro de la pandemia, lo cual sentó las bases para el desarrollo de la colaborazione medica in este paese. Siamo stati e possiamo anche parlare più recentemente dell'affronto che abbiamo fatto con il Covid-19. 58 brigate del contingente Henry Reeve sono andati in 42 paesi, 2 di quelle a Crema e Turin, in Lombardia e Piemonte nel 2021, quando Italia era l'epicentro della pandemia, lo quale ha sentato le basi per lo sviluppo della collaborazione medica nel paese. Como parte del programa de cooperación médica cubana, no solo participan médicos, también hay muchas enfermeras, estomatólogos, operarios de vectores, electromédicos y tecnólogos de las diferentes ramas, así como trabajadores de servicio. Come parte del nostro programma di cooperazione medica cubana, non solo partecipano medici, anche ci sono tante infermiere, stomatologi, operai di vettori, elettrodomestici, tecnologi delle differenti forme, così come lavoratori del servizio. Es todo un esquema que ha llevado a la Organización Mundial de la Salud a considerar al Sistema Nacional de Salud y a la cooperación médica cubana como un referente para el mundo. Y no solo hemos estado en países amigos, también hemos brindado servicios en naciones con las que incluso no teníamos relaciones diplomáticas. In tutto questo schema che ci ha portato all'Organizzazione Mondiale della Salute a considerare al Sistema Nazionale di Salute e la cooperazione medica cubana come un referente per il mondo. E non solo siamo stati nei paesi amici, anche abbiamo brindato servizio alle nazioni con le quali non avevamo relazioni diplomatiche. Una característica identitaria de nuestros galenos es su formación humanista. Los médicos cubanos miran a los ojos de las personas, tocan su cuerpo, escuchan lo que tengan que decir, las tratan con dignidad. Como principio, cuando es necesario, mantienen la práctica de ir a lugares remotos y de difícil acceso, donde no van los profesionales de la salud de esos países, lugares con situaciones adversas. Si algo distingue a nuestros cooperantes, además de su preparación y calidad humana, es el respeto por las tradiciones
y costumbres de las naciones a donde vamos a laborar y constituyen también bases por los cuales la colaboración médica ha ganado prestigio internazionale. Una caratteristica identitaria dei nostri dottori galenos è una formazione umanistica. I medici cubani guardano agli occhi delle persone, toccano il loro corpo, ascoltano quello che devono dire, li trattano con dignità. Come principio, quanto è necessario, mantengono la pratica di andare a luoghi lontani e di difficile accesso, dove non vanno i professionisti della salute a quei paesi. Luoghi con situazioni molto difficili. Se qualcosa distingue ai nostri cooperanti, in più della loro preparazione e la qualità umana, è il rispetto alle tradizioni e costumi della nazione dove vanno a lavorare e costituiscono anche le basi per le quali la collaborazione medica cubana ha guadagnato prestigio internazionale. Queridos compañeros, a pesar de los problemas actuales que afronta Cuba, provocados por el reforzamiento del bloqueo criminal al que nos somete el gobierno de Estados Unidos, seguiremos defendiendo el sagrado derecho a luchar por la salud de los pueblos. Nuestros médicos seguirán enarbolando con orgullo las banderas de la solidaridad. José Martí, nuestro héroe nacional, a quien rendimos tributo permanentemente, nos enseñó que patria es humanidad. A este principio supremo no renunciaremos. Muchas gracias. Nonostante tutti i problemi attuali che affronta Cuba, provocati per il rafforzamento del bloqueo criminale al quale siamo soggetti dal governo statunitense, seguiremo difendendo il sacro diritto di lottare per la salute dei popoli. I nostri medici seguiranno alzando con orgoglio le bandiere della solidarietà. José Martí, il nostro eroe nazionale, a chi rendiamo tributo permanentemente, ci ha insegnato che patria è umanità. A questi principi supremi non rinunceremo. Grazie mille. Grazie mille a Sua Eccellenza Mirta Granda-Verhoff per il suo prezioso contributo oggi, che veramente ci fa riflettere tantissimo sulla situazione attuale nel mondo e anche nel particolare della Repubblica Cubana. E anch'io mi sento di condividere le sue parole sulla condivisione, sulla umanità e sulla pace, naturalmente. Abbiamo sentito anche che oggi è un anniversario, il 23 maggio del 62, che riguarda la prima cooperazione mondiale dei medici cubani all'estero per venire in soccorso al mondo nei riguardi di chi ha bisogni di salute. Invece nel nostro paese il 23 maggio ha un significato un po' diverso, un po' triste, perché ricorda l'uccisione del giudice Falcone, della moglie e degli agenti della scorta, un giudice e la moglie anch'essa che hanno contribuito a lottare contro la mafia in questo paese. Quindi oggi è doveroso anche ricordare questo per il nostro paese. Rimanendo invece sul tema, invito il medico che è rappresentante dei medici cubani, coordinatore anzi dei medici cubani in Calabria, Luis Enrique Pérez Ulloa. Prego. Hola. Buenos días. Buongiorno. Gracias por la invitación. Grazie per il vostro invito. Gracias a todos los que hicieron posible este evento. Grazie a tutti quelli che hanno fatto possibile questo evento. Gracias a los participantes. E grazie ai partecipanti. El 17 de agosto del 2022,
17 agosto 2022 se firma en la embajada cubana en Roma, si è firmato a Roma l'ambasciata cubana de conjunto entre los gobiernos de Calabria y el Servicios Médicos Cubanos de Cuba, si è firmato un accordo tra il governo di Cuba e la regione Calabria, el acuerdo marco l'accordo Marco, que ha iniciado che si è iniziato la colaboración la collaborazione entre Cuba y Calabria. tra Cuba e Calabria. Debemos recordar Dobbiamo ricordare que este acuerdo marco firmado en el 2022, che questo accordo Marco firmato nel 2022 después no fue posible llevarlo como estaba diseñado, dopo non è stato possibile rapportarlo come è stato convenuto. y en noviembre del 2022 Nel novembre del 2022 se firma si è firmato el Convenio Nacional Colectivo de Trabajo il convenio nazionale dei convegno dei lavoratori mediante el contrato subordinado a tiempo determinado fra il contratto a tempo indeterminato que hace posible che fa possibile la entrada de los médicos cubanos a la región de Calabria. l'entrata dei medici cubani nella regione Calabria. Este contrato subordinado a tiempo determinado, Questo contratto a tempo determinato, como parte del Convenio Nacional Colectivo de Trabajo, come parte del convenio nazionale collettivo del lavoro, tiene la misma facultad para el médico cubano que para el médico italiano o para cualquier médico extracomunitario. ha la stessa facoltà per il medico cubano che tra il medico cubano in Italia O extracomunitario. o extracomunitario in Italia. Por lo tanto, Pertanto, aquello que estaba diseñado quello che è stato disegnato en el acuerdo marco nell'accordo Marco no es lo que realmente sucede en la práctica. non è quello che succede in realtà. El médico cubano recibe Il medico cubano riceve el mismo salario lo stesso stipendio que un médico italiano. di un medico italiano. Y el gobierno de Calabria, Il governo della Calabria, por la presencia de los médicos cubanos en su región, per la presenza dei medici cubani nella loro regione, no le retribuye monetariamente a Cuba nada. non restituisce niente al governo cubano. Es un ejemplo È un esempio de solidaridad, di solidarietà, de humanidad, dell'umanità, de altruismo, que dell'altruismo, son los principios básicos che sono i principi basici del internacionalismo dell'internazionalismo y de la colaboración médica e internacional. della collaborazione medica internazionale. Los primeros médicos cubanos arriban a Calabria I primi medici cubani che arrivarono a Calabria el 27 de diciembre del 2022 il 27 dicembre del 2022 con el primer contingente de 51 médicos. con il primo gruppo di 51 medici. Se eligió la provincia Reggio Calabria, Si è scelto la provincia Reggio Calabria, que era la más necesitada y la más crítica de la carencia de médicos, che era la più che aveva necessità di medici para fortalecer los Perfecto. 4 hospitales de Reggio Calabria. per rafforzare i servizi degli ospedali della regione Reggio Calabria Hospital de Gioia Tauro, con Hospital de Gioia Tauro, l'ospedale di Gioia Tauro, Gioia Tauro, Melito Portosalvo, Merito Portosauro, Polístena Polistera y Locri. e Lopri. Luego, en agosto del 2023, Poi nell'agosto del 2023 arriba el segundo contingente de médicos cubanos è arrivato il secondo gruppo di medici cubani conformados che formarono por 120 médicos. 120 medici. El tercer contingente arriba en septiembre del 2024 Il terzo gruppo arriva nel settembre del 2024 con 106 médicos. con 106 medici. El cuarto contingente arriba en octubre del 2024 Il quarto gruppo è arrivato in ottobre del 2024 con 66 médicos cubanos. 66 medici cubani. Y el quinto contingente E il quinto gruppo arribó hace poco, hace è unos días, arrivato poco fa, el 19 de mayo,
il 19 maggio con 48 médicos. con 48 medici. Eso hace que hoy hay más de 360 médicos en 27 hospitales de Calabria. Questo somma che ci sono più di 60 360 médicos, medici in 27 27 regioni, hospitales de ospedali Calabria, di Calabria, con 24 especialidades médicas cubanas. con 24 specialità mediche cubane. Cuando decimos especialidades, Quando parliamo di specialità, estamos hablando stiamo parlando de los médicos que trabajan en pronto socorso, di quelli che lavorano nel pronto soccorso, cardiología, cardiologia, cirugía, chirurgia, pediatría, pediatria, rehabilitación, riabilitazione, neurocirugía, neurochirurgia, cirugía general, chirurgia generale, urología, urologia, nefrología, nefrologia, neurología, neurologia. es decir, 24 especialidades Parliamo di 24 specialità que hoy cubren che oggi coprono las más de 40 posiciones faltantes de médicos en los repartos de los hospitales de Calabria. più di 40 posizioni mancanti nelle regioni di Calabria. El 51,5% de nuestros médicos Il 51,5% dei medici trabajan en los prontos socorsos en las emergencias de los hospitales calabreses. lavorano nel pronto soccorso degli ospedali di Calabria. Eso ha hecho Questo ha fatto que ha mejorado el flujograma de enfrentamiento che ha migliorato molto il flusso di affrontare y tratar e trattare al paciente, al paziente lo que ha logrado quello che ha que ottenuto, disminuya che ha diminuito la lista de espera en los cuerpos de guardia. la lista di attesa nei corpi di ospedalieri. De 6 horas que habían previamente, Da 6 ore che c'erano precedentemente, prácticamente a veces no llegan hoy ni a 1 hora, oggi soltanto si riassumono a un'ora, como un promedio en los hospitales. con un promedio ospedaliero. Es importante. È molto importante. Las otras especialidades médicas Le altre specialità ha mediche hecho posible, hanno fatto possibile, en primer lugar, in primo luogo, reforzar los servicios que ya estaban previstos en los hospitales, rafforzare quei servizi che erano già previsti negli ospedali, abrir repartos nuevos, aprire dei reparti nuovi, abrir salas nuevas, aprire delle sale nuove, abrir procedimientos o realizar procedimientos y técnicas nuevas. aprire dei procedimenti e delle tecniche nuove, Por ejemplo, per esempio, en el hospital de Polistena en Reggio Calabria nell'ospedale di Polistena in Reggio Calabria no se realizaba las fístulas arterias venosas non si realizzavano le fistole di arterie venose para pacientes dialíticos con insuficiencia renal crónica e in pazienti di dialisi con insufficienza renale, con la presencia de los médicos cubanos. con la presenza dei medici Ya el cubani. paciente no tiene que ir ni a clínicas privadas ni a otros hospitales muy lejos de donde viven. I pazienti non devono più andare lontano da dove abitano Y se realiza la fístula arteriovenosa en ese hospital por la presencia de especialistas cubanos. e si realizzano questi trattamenti con la presenza di medici cubani. Así es ejemplo en casi todas las especialidades. Questo è un esempio e anche nelle altre specialità. Se han evitado cerrar servicios, Si è evitato di chiudere dei servizi, se han aperturado nuevos repartos y salas, si hanno aperturato e aperto altri reparti di nuove sale, por ejemplo, per esempio. en el hospital de Ioia Tauro en Reggio Calabria, Nell'ospedale di Ioia Tauro nel Reggio Calabria solo es posible la sala de medicina con la presencia de médicos cubanos. è solo possibile con la presenza di medici cubani. La sala de medicina, se abrió una sala nueva. La sala di medicina e si è aperta una sala nuova. Por ejemplo, otro ejemplo, Per esempio, el servicio de ginecobstetricia e un altro esempio il servizio di del ginecobstetrizia hospital de Chetraro en Cosenza
dell'ospedale di Chetraro, Cetraro in en Cosenza Cosenza, estaba cerrado hacía más de 6 o 7 años era chiuso più di 6-7 anni fa y con 4 ginecólogos cubanos e con 4 ginecobstetrici se ha abierto el reparto de ginecobstetricia en ese lugar. si ha riaperto il reparto dei ginecobstetri in questa città. Con la presencia de médicos cubanos en otras especialidades, Con la presenza di medici cubani in altre specialità se han aumentado sono aumentate el diagnóstico il y diagnostico la e realización la de realizzazione exámenes di esami de alta tecnología, alta tecnologia como tomografías, come tomografia, resonancia magnética nuclear, risonanza magnetiche, mamografías. mammografie. Se han duplicado los turnos, incluyendo los fines de semana. Si sono raddoppiati i turni anche nel weekend. El paciente que anteriormente no podía asistir al hospital porque había una sola frecuencia de consulta a la semana, Il paziente che non poteva andare in ospedale perché c'era solo una sola opportunità di poter andare alla settimana, ahora con la presencia de los médicos cubanos, adesso con la presenza dei medici cubani se ha incrementado las frecuencias si è incrementato le Frequ- visite e la frequenza 3, 4, 5 veces a la semana. di 3 a 4 o 5 volte alla settimana. Se han reforzado Si sono rafforzati los servicios de ginecobstetricia, i servizi di ginecostretizia, de medicina interna, di medicina interna, de ortopedia, di ortopedia, por ejemplo, per esempio, en el hospital de Locri en Reggio Calabria, nell'ospedale di Locri nel Reggio Calabria, de 7 médicos en el reparto de ortopedia, di 7 medici nel reparto di ortopedia, 6 son cubanos. 6 sono cubani, Casi quasi. en las 24 especialidades médicas, Nelle 24 specialità mediche, más del 50% de los médicos più del 50% dei medici son médicos cubanos. sono medici cubani. Otro ejemplo, Un altro esempio, el hospital de Crotone, nell'ospedale di Crotone, San Giovanni di Dio, San Giovanni di Dio, hoy laboran oggi lavorano más de 40 médicos cubanos più di 40 medici cubani en 13 repartos nei 13 reparti de 22 repartos que tiene el hospital. su 22 reparti che ha l'ospedale. El hospital de Locri, L'ospedale di Locri, una zona conocida una zona molto conosciuta en Reggio Calabria, in Reggio Calabria. hoy laboran 30 médicos cubanos. Oggi lavorano 30 medici cubani. En el hospital Annunziata, Nell'ospedale Annunziata, un hospital terminal en el centro de Cosenza, un ospedale terminale nel centro di hoy Cosenza, laboran 20 médicos cubanos. oggi lavorano 20 medici cubani. En el hospital de Castrovillari, Nell'ospedale di Castrovillari, hoy laboran más de 20 médicos cubanos. oggi lavorano più di 20 medici cubani. Y así sucesivamente en 27 hospitales E così anche in altri 27 ospedali. ha sido una mayoría È stata una maggioranza en los repartos nei reparti de los médicos cubanos. di medici cubani. Por ejemplo, nosotros hicimos 2 estudios aleatorios Per esempio abbiamo fatto 2 studi aleatori y el día 1 de mayo, il giorno 1 maggio, un día de festivo internacional, giorno festivo internazionale, más del 60% più del 60% de los médicos dei medici que laboraron che lavorarono en los hospitales calabreses in en ese día quel giorno fueron cubanos. sono stati cubani. Por ejemplo, otra fecha, el 25 de abril, Día de la Liberación de Italia, Per esempio un'altra data, il giorno 25 aprile del giorno della liberazione d'Italia, más del 50% più del 50% que de los médicos que trabajaron ese día dei medici che hanno lavorato quel giorno en los 27 hospitales donde hay presencia cubana, nei 27 ospedali donde hay dove cubanos, ci sono cubani, fueron cubanos los médicos de ese día que trabajaron. sono stati cubani. Son ejemplos de 2 días aleatorios, Sono per esempio 2 giorni così, pero prácticamente casi todos los días se mantienen, los fines de semana se mantienen con una proporción similar.
però anche altri giorni, anche nel weekend, si mantengono con una proporzione uguale e similare. Este trabajo siempre es de conjunto con el personal italiano. Questo lavoro è in collaborazione con il personale italiano. Es un trabajo mancomunado con nuestros colegas nacionales. È un lavoro in comune con i nostri colleghi italiani. Ahora, la mayor congratulación, el mayor reconocimiento a nuestro trabajo La più grande riconoscenza al lavoro italiano no es lo que estoy diciendo, non è quello che dico, es lo que hablan los pacientes, è quello che dicono i pazienti, lo que agradecen los pacientes quello che i pazienti que ringraziano, fueron tratados che sono stati por médicos trattati cubanos. per medici cubani. Lo que dibujan los niños Quello che i bambini dipingono en los hospitales, negli ospedali que dibujan la cara del médico cubano, e dipingono facce di medici cubani y también el agradecimiento e anche il ringraziamento del personal sanitario italiano, del personale sanitario italiano, dígase médico, diciamo medici, dígase personal de servicio parliamo di personale di servizio y las autoridades sanitarias del gobierno de Calabria e le autorità sanitarie del governo di que Calabria lo han reconocido, che hanno fatto riconoscimenti, incluso includendo en palabras del presidente de Calabria, Roberto Kioto, in parole del presidente della en regione muchas, Roberto Kyoto, en muchas de sus intervenciones tante delle loro interventi agradece ringraziano y reconoce e riconoscono el trabajo il lavoro que los médicos cubanos han desarrollado che i medici cubani hanno dato en su región, nella loro regione, que prácticamente lo sintetiza che praticamente possiamo sintetizzare con 2 o 3 frases. con 2 o 3 frasi. Es una gran bocanata de oxígeno. È una grande boccata di ossigeno. Sin ustedes no se hubiese realizado lo que estamos haciendo, Senza di voi non potevamo realizzare quello che stiamo facendo. y gracias a los médicos cubanos por estar. E grazie ai medici cubani per esserci. Como para ya terminar, Già per concludere, como respuesta también al trabajo de los médicos cubanos, come risposta al lavoro dei medici cubani, tenemos que decir dobbiamo dire que la prórroga de la emergencia sanitaria que surgió por la COVID che il ritardo delle emergenze che abbiamo ricevuto oggi, o sea, que la prórroga ritardo que se había escrito, ¿no? Que se había sarà scritto en el 2019, cuando surgió la COVID en el mundo, la emergencia sanitaria, che si tramonta al 2019 quando è sorta la hoy pandemia. se ha prorrogado Oggi è stato spostato por la emergencia sanitaria de la carencia de médicos, per la mancanza di medici. o sea, ya no es el COVID, Oggi non es è la più il carencia Covid, del médico, è proprio la mancanza pero di su medici. prórroga ha Pero sido lo spostamento è la stato base la base, del trabajo de los médicos cubanos en Calabria, è stato la base del lavoro dei medici cubani in Calabria, que primero fue hasta el 2023, che prima è stato fino al 2023, después hasta el 2025 dopo fino al y 2025 recientemente, hace unos meses, hasta diciembre de 2027. e recentemente fino a dicembre del 2027. Por lo tanto, Pertanto, estamos en Calabria siamo in Calabria hasta que el gobierno calabrés fino a che il governo di Calabria y el gobierno cubano, por supuesto, e il governo cubano, senz'altro, acuerdo entre las partes, siano sempre d'accordo da ambe parti, mientras el pueblo de Calabria lo necesite, fino a che il popolo di Calabria ne abbia bisogno, estamos aquí, siamo qui, ayudando, colaborando aiutando e collaborando al pueblo calabrese. al popolo di Calabria. Muchas gracias. Grazie mille. Cualquier pregunta, Se que avete quizás delle domande, por el momento no me dio tiempo de hablar, cualquier duda, cualquier pregunta que quieran conocer de la misión en Calabria, me la
qualsiasi domanda che avete sulla missione di Reggio Calabria, se avete domande, questa è l'opportunità. Alberto. Va bene così. Grazie, devo dire che abbiamo capito tutto anche senza l'interpretariato, quindi è una cosa in più, no? Anche la lingua non è più una barriera, ma è comunque un'altra forma di cooperazione. E la ringrazio a nome di tutto il Consiglio regionale, ma soprattutto cerco di portare anche i saluti a tutto il personale medico che sta collaborando con il personale sanitario italiano in Reggio Calabria e in tutta la Calabria, soprattutto negli ospedali più decentrati, nelle zone dove ce n'è più bisogno, e ci ha fatto capire anche con la sua testimonianza che la cooperazione in quel territorio è fondamentale anche nel mantenimento non solo dei reparti e di alcune specialità, ma addirittura nella riapertura di reparti che erano stati chiusi. Quindi questa cosa veramente è essenziale e speriamo possa andare avanti nei prossimi anni. Questa forma di cooperazione e collaborazione molto utile per entrambe le parti. Ringraziamo ancora una volta e porti proprio i nostri saluti a tutto il personale medico Grazie. che è coordinato da lei. Grazie. Grazie. Un'ultima cosa, Alberto Cancian. Sì, naturalmente ringrazio di nuovo questo intervento del medico e ringrazio di nuovo Erika, te, veramente sei stata fondamentale, grazie. E volevo ricordare che l'impegno dell'Associazione Italia-Cuba di Venezia non finisce adesso con l'esperienza dei medici cubani. Nel pomeriggio saremo presso la sede di Emergency alla Giudecca alla 22esima credo edizione del Festival de Poesia Internacional La Palabra nel Mondo. È un festival che è nato all'Istituto Letterario della Habana e ogni anno viene svolto in più di 1000 città nel mondo, e Venezia oggi avrà naturalmente la presenza dell'ambasciatrice. È considerato il festival più bello, diciamo, quindi è un onore parteciparvi. Ci sono una ventina di poeti e il tema, sin da quando è nato, è quello della pace, quella pace che noi cerchiamo e lo diciamo da tutti gli anni, lo diciamo sempre attraverso la poesia, attraverso l'associazione di amicizia Italia-Cuba. Ecco, l'invito è questo pomeriggio 16:30 di andare alla Giudecca, ascoltare un po' di poesie e pensare che è un mondo di pace che ci piace. Non è un gioco di parole, ma è la verità. Grazie Erika ancora. L'ultimo appunto, Enzo Pescatori, poi andiamo in conclusione. Sì, io mi scuso per il virù 30 secondi. Ecco, io vorrei ringraziare con tutto il cuore i medici cubani che sono in Calabria, soprattutto per una cosa, perché sono riusciti, ma perché hanno una cultura particolare, questo non c'era dubbio, sono riusciti a non farsi coinvolgere nelle faide politiche che sono scoppiate dopo l'arrivo delle brigate, della quantità di medici, perché la Calabria è molto distante dal Veneto. Magari noi non abbiamo notizie in merito, ma vi assicuro che non è stato facile per loro doversi adattare a una situazione di un ambiente politico abbastanza ostile, mettiamola così, sia da una parte che dall'altra. Io non faccio riferimento a nessuno, ma sono stati bravissimi perché loro sono venuti a portare la loro professionalità e sono riusciti ad astenersi da tutti i tiramenti di giacca, diciamo noi in Italia, no? Che sono stati effettuati dalle varie componenti politiche che lavorano nella regione o che partecipano alla regione. Quindi grazie soprattutto per aver dimostrato la professionalità senza farsi coinvolgere. Grazie. Condivido e farei proprio un applauso a tutti i medici che stanno operando nella regione Calabria.